C'era una volta un cuoco che cercava disperato, quasi come fosse un gioco, l'idea di un piatto prelibato. Osservava tutto quanto, foglie, alberi ed erbette. Poi per caso, per incanto, trovò un giornale di ricette. Prese in mano la rivista e ne lesse delle belle. Così corse a far provvista e a dar fuoco alle padelle.